Ciao a tutti vediamo come mettere la barra delle applicazioni a sinistra ci basta andare sopra la barra e fare tasto destro impostazioni e scendete vedete qua che c'è già scritto in basso se ce l'avete in basso di default premete qua e fate a sinistra ecco qua come potete vedere la barra adesso è a sinistra se avete bisogno di altre guide vi basta lasciare sotto un commento ciao ciao